Piccoli papaveri, piccole fiamme d'inferno, non fate male, guizzate qua e là, non vi posso toccare, metto le mani tra le fiamme, ma non bruciano, e mi estengo il guardarvi così guizzanti, rosso, grinzoso e vivo, come la pelle di una bucca, una bucca da poco insanguinata, piccole maledette donne.